Siamo stati scoperti fuoco! E bravi, vedo che col tempo non siete cambiati per nulla, eh ragazzi? Che giella! Avremmo dovuto fermarlo! Quando era ancora un bambino piccolo così, almeno non l'avremmo più avuto fra i piedi! Forza, confessati, avete in mente qualcosa di losco, vero? Non ti avvicinare! Se tu fossi un moccioso ti ridurrei a pezzettini e poi ti calpesterai fino a farti diventare un mucchietto di polvere! D'accordo! Come desideri! Goku! Goku! Che succede, Goku? Beh, che cos'è successo, scusate? No! Non è possibile, Goku! Ecco fatto! Come vedi ho esaudito il tuo desiderio! Bene, ora devo andare! Oh, non è giusto! Ancora una volta il mio piano è fallito, uffa! Come mai sono tornato bambino? Non capisco! Ugh! Uffn! Muuu! Ma!